Con l'avvento di Diocleziano ebbe fine il periodo noto come crisi del III secolo, un periodo particolarmente turbolento che mise in ginocchio l'impero e minacciò di lanciarlo violentemente verso una fine prematura. Per porre fine a questa instabilità, divenuta ormai pericolosa per la sopravvivenza dell'impero, mise in atto una serie di profonde riforme politiche e amministrative, tra cui risalta sotto quest'ultimo aspetto la tetrarchia. Concepita nel tentativo di gestire l'immenso territorio dell'impero romano dividendolo in porzioni, il meccanismo, che diede comunque buoni frutti a livello amministrativo, si inceppò quasi immediatamente, facendo sprofondare Roma in una nuova guerra civile da cui emerse il nuovo imperatore, Costantino. Eraclio, figlio di Eraclio il Vecchio, al tempo esarca di Cartagine, che decise di tagliare i rifornimenti di grano provenienti dall'Africa e di allestire un forte esercito e una potente flotta che avrebbero tentato di raggiungere la capitale per rovesciare Foca. Vestì così la porpora nel 610 d.C. Flavius Heraclius Augustus, ereditando un impero con minacce su più frontiere, di cui la più grande è rappresentata dallo storico nemico naturale persiano, di cui riuscirà e sarà ricordato per aver definitivamente avuto ragione di questo nel 627 nella battaglia di Ninive, ma a che prezzo? Affrontare poi l'espansione araba che banchettava sulle ceneri di due spossati contendenti. Roaming 2 From Diocletian to Heraclius, una simulazione gestionale del tardo impero romano per 1 o 2 giocatori, designed by Philip Jolly and published with Against the Odds magazine issue number 61, sequel di Rome Inc. Gestirei di nuovo in veste di CEO l'impero romano come un'azienda. Insieme i giocatori operano dietro le quinte, promuovendo e rimuovendo imperatori, governatori e occasionalmente papa. Insieme o da soli controlli i meccanismi di un impero in declino, scegliendo 5 distinti punti di partenza cronologici e gestisci scenari della durata di 10-50 turni, a seconda del tuo acume aziendale e della tua resistenza. Ogni turno rappresenta 5-10 anni. Se possiedi già Rome Inc., puoi estendere il gioco in Rome Inc. 2 per un'esperienza epica da 90 turni che traccia l'ascesa e la caduta dell'impero occidentale. Gli statesmen storici non sono solo valutati per le loro abilità di comandanti, amministratori e cospiratori, ma anche per la loro devozione all'ortodossia cristiana, e ognuno ha un'abilità o un tratto speciale che lo caratterizza. Ogni turno vede crisi e sfide che i giocatori devono affrontare per espandersi o talvolta semplicemente per sopravvivere. La mappa è composta da province raggruppate nei grandi comandi, come Gallia, Italia, Illiria e Oriente, ognuno amministrato da un governatore. Le province possono essere assegnate a federati, alleati barbari per proteggere le frontiere, o afflitte da ribelli, eretici o insorgenza. Oltre a questo, invasioni, guerre e pericolosi personaggi, come Attila l'Uno, che scarcia i barbari minori dalle loro terre natie e saccheggia di provincia in provincia fino alla sconfitta. Decidi dove allocare le risorse, spese di capitale, reclutare nuove forze, assunzioni, intraprendere progetti di prestigio, public relations, compiacere la chiesa, azionisti, o accantonare una riserva per un paio di cattivi raccolti. Devi unire un acume militare con un'amministrazione attenta, così come agli intrighi, sfruttando al meglio ciò che hai a ogni turno, proprio come qualsiasi attività commerciale moderna. Roaming 2 ti darà una nuova percezione di come la guerra sia un costo, gli affari sono un vantaggio, l'impero sia da qualche parte nel mezzo. Sta a te trovare un equilibrio, ma questa volta i barbari sono da vedere alle porte. Barbarians at the gates! Dai che andiamo. Ragazzi, Roaming 2, contenuto nella Against the Odds numero 61, designed by Philip Jolly. Intanto bentornati su Winter Quartering. Oggi andiamo a fare un playthrough, giochiamo un turno di una partita, tanto per vedere come può funzionare tutto il discorso. Vado alle ciance, io ho setappato lo scenario numero 2, che si riferisce all'anno 363 d.C. Le peculiarità sono: riceveremo sempre una guerra extra, che abbiamo la Constantinian Dynasty in play, che questo comporta che gli imperatori non abdicano nei turni dispari. Quando questa dinastia entra in gioco non si abdica più. Nell'impero occidentale abbiamo il marker Viceroy, viceroi, insomma non so come si pronuncia. Questo sta a simboleggiare che c'è un unico imperatore, che al momento risiede a Costantinopoli, il nostro Eastern Emperor. Questo è un generic emperor che è solo al trono imperiale. Se giocate in due, comunque continuate a gestire le due metà. Altra peculiarità della
Constantinian Dynasty è che quando questa entra in gioco, i territori della Pannonia e la Mesia passano dall'impero d'Oriente all'impero d'Occidente. Quando questo succede, ragazzi, mi raccomando, aggiornare i livelli di mantenimento delle unità presenti in questi due comandi. Le dinastie sono varie, magari entreranno in gioco nel nostro scenario, ognuna ha le sue regole. Quando queste entrano in gioco vengono messe nella casella Dynasties e si applicano le regole specifiche. Altra roba da notare, si comincia con Sapore, il re persiano, e la sua homeland. Tutte robe che capiremo presto, ma iniziamo subito a vedere le condizioni di vittoria. La prima è legata al livello di prestige, di cui si tiene traccia nella treasury box di entrambi gli imperi. Se alla fine dei 10 turni che compongono ogni scenario, oppure alla fine dell'ultimo turno se legate assieme più scenari, se entrambi gli imperi hanno più di 75 prestigio, è una major victory. Se il tuo impero invece alla fine dello scenario ha tra 50 e 75 prestigio, è un pareggio. Se ha meno di 50 prestigio, è una minor defeat. Per la major defeat il tuo impero deve cadere, deve essere fallen. Questo succede quando la tua capitale non è più romana, quindi potrebbe essere barbarian, federata o allied, quando il livello di unrest eccede il 25, oppure quando va in bancarotta, ovvero il livello di money, di denaro, di oro, come lo vuoi chiamare, diventa un valore negativo. In quel caso l'imperatore verrebbe ucciso, viene posto segnalino fall, l'impero è caduto. Se cadono entrambi, ragazzi, sconfitta istantanea ovviamente. Detto questo, ci diamo di sequence of play e la seguiamo per un intero turno di gioco e andiamo così ad analizzare tutto quello che ci succede, introducendo ogni regola meccanica mentre la incontriamo. Prima fase è la event phase. Quindi per prima cosa rimuoviamo e puliamo la tabella degli eventi dal turno precedente. La tabella degli eventi è questa qui. Seconda cosa, se abbiamo un imperatore col Persecution Trait Special Ability, andiamo a risolvere, piazziamo un evento Persecution. Quindi quello che si fa, si piazza un evento Persecution. Quando piazziamo un evento bisogna risolverlo immediatamente. Un evento come è fatto? Ha due possibilità, la prima in eretto e un'altra in viola. Il primo evento che piazziamo risolviamo quello in nero. Se dobbiamo piazzare un altro evento, andremo a flippare il marker e questo segnerà double event. In quel caso risolveremo quella in viola. Comunque non abbiamo nessuno col Persecution. Andiamo a vedere queste special ability che potrebbero avere gli Emperor, ma i Roman Statesmen si chiamano. I Roman Statesmen sarebbero personaggi con nome che vengono fuori casualmente da questa box qua. Quando questi sono girati a faccia in su vuol dire che sono in gioco a tutti gli effetti. Sono fatti così, ne ho presi 3 a caso da un altro scenario. Hanno tutti un loro nome, hanno dei valori. In alto a sinistra abilità marziale militare, in alto a destra abilità amministrativa, in basso a destra l'intrigue, la capacità di imparare robe furbe. Poi abbiamo in verde la loro popolarità, simboleggia varie cose insomma, come anche il fervore religioso, per esempio l'ortodossia. Vedete Giuliano a 1 era pagano. Sotto il nome abbiamo la sua special ability Persecution, è uno di questi. Da notare poi il nome scritto in vari colori. Perché? Massenzio è scritto in nero, questo è un Roman Statesman vanilla, sono tranquilli, normali, non hanno regole speciali. Giuliano però, che ha il nome scritto in viola, è un Imperial Statesman, questo c'entra le regole di successione degli imperatori. Infatti se c'è una dinastia in gioco, come per esempio noi abbiamo adesso la Constantinian Dynasty, per qualche motivo bisogna proclamare un nuovo imperatore pacificamente, cioè nel senso che muore per cause naturali o per un test di mortalità, oppure viene coinvolto in un disastro e quindi una brutta fine insieme al suo esercito, bisogna eleggere un nuovo imperatore. Nel caso in cui un imperatore invece venga assassinato o perda in uno scontro con un ribelle, il ribelle o colui che ha commesso l'assassinio diventerebbe il nuovo imperatore, che potrebbe essere anche ribelle, o nel caso i due imperatori ribelli si scontrano c'è un solo imperatore, che sono anche i casi in cui l'impero potrebbe tornare diviso ancora e togliere il segnalino viceré. Infatti se l'imperatore abdica, nel nostro caso non si può fare, o muore il test di mortalità o per un disaster, questo si toglie e si eleggono due come imperatore. Ma se invece l'imperatore corrente viene ucciso da un ribelle o viene assassinato eccetera, l'autore di quell'atto diventerebbe il nuovo Sole Emperor. Vabbè, insomma, comunque nel caso in cui bisogna eleggere un imperatore, se c'è una dinastia in gioco, ogni dinastia ha una sua chart con le priorità, le precedenze, chi ha
più diritto. Per esempio Crispo viene prima di Giuliano. Se invece non c'è una dinastia che ti vincola, si sceglie arbitrariamente chi si vuole, anche basta che sia uno statesman in play, basta che non scegliete uno con il nome verde come Sergius qui. Questi sono ineligible statesmen, non possono mai diventare imperatori. Se c'è una dinamica che porterebbe per regole a farli diventare imperatori, questa la ignorano e anzi diventano loyal. Bene, poi ci sono Roman Statesmen, quindi tutti quelli in gioco che hanno Convert o Diplomat Event. Andiamo a risolvere questi eventi. Adesso bisogna tirare un D6 per determinare quanti eventi andremo a risolvere. Se abbiamo qualche Roman Statesman che ha la capacità speciale Event, ne abbiamo sempre uno extra per ognuno di questi. Oh, abbiamo 3 eventi, ragazzi. Adesso bisogna andare a determinare però quali eventi. Allora si prendono un D6 che sarà quello bianco in questo caso e un D3 che sarà quello viola. D3 significa che prendiamo il numero, lo dimezziamo per metà arrotondando per eccesso e li tiriamo entrambi. Vedete, in questo caso abbiamo fatto un 2-1. 2-1 è conspiracy. Abbiamo un +1 ad ogni tentativo di assassinio. Poi abbiamo un 1-1, ecco, fatalità, assassin. Facciamo un assassination contro un random emperor by a random governor in his empire. Allora, random emperor ne abbiamo uno solo, quindi sarà per forza contro di lui. Scegliere un governatore a caso nel suo impero. Vediamo cosa sono sti governatori. Vedete, le province nella mappa, che sono i cerchi, sono raggruppati in regioni, dei command si chiamano. Per esempio l'Italia, vedete, ha tutte quelle cerchiate in rosso qua, rosa. Questi comandi possono essere appuntati dei governatori e sostituiscono al loro valore quello generico. Se non c'è nessuno, ce n'è uno generico. Un governatore potrebbe avere sotto di lui fino a massimo anche 3 comandi, tipo se un governatore della Gallia possiamo dargli anche, non so, il controllo dell'Italia, della Britannia. Questo aiuta magari a tassare più efficacemente o a tenere o ad avere più truppe sotto il suo controllo, insomma a snellire le cose, specie se è uno bravo. D'altro canto gli daremo anche molto potere, molte truppe, favorendo magari possibili ribellioni. Ovviamente anche l'impero d'Oriente ha i suoi comandi. Adesso dobbiamo andare a determinare uno di sti governatori a caso che tenta di fare fuori l'imperatore. Quindi vediamo 1, 2, 3, 4, 5. È il governatore della Mesia, sto signore qua. E prendiamo il nostro Handy Dandy Play Raid e andiamo sulle Assassination Charts. Dobbiamo tirare un D6 modificato in che modo? Prima di tutto bisogna vedere la differenza di popolarità tra l'assassino che ha 3 e l'imperatore che ha 2, quindi ha già un +1. Qui abbiamo già un altro +1 per la Conspiracy Event. Poi abbiamo la Combine Intrigue Abilities of the Assassin the Target. Il governatore della Mesia ha 2, l'imperatore ha 2. Ogni Dynasty Counter in play, abbiamo quello di Costantino. Bodyguard Event. Ogni guardia nella capitale. Sì, abbiamo una guardia, vedete. Quindi -1. Quindi cosa siamo? A +6. Poi tutte le Veteran Guard Control by a Target Emperor fuori dalla capitale. Veteran Guard, ragazzi, ne abbiamo una. Quindi un altro -1. Quindi è un +5. Dobbiamo tirare un D6. Se facciamo 12 o più, il tentativo di assassinio è fallito. Capite che con un +5 arriviamo massimo a 11, quindi il tentativo di assassinio è fallito. Vedete che roba possono succedere. Cosa sarebbe successo se fosse andato in porto, che è la roba interessante. In questo caso, dato che c'è un solo imperatore, l'assassinio diventerebbe il nuovo solo imperatore. Ma se i due imperi fossero divisi, l'assassinio sostituirebbe l'imperatore e diventerebbe un Rebel Emperor, imperatore ribelle. Un po' di confusione simboleggiata che il prestige va giù in base all'amministrazione del nostro imperatore, l'arrest cresce in base alla popolarità, quanto era amato, insomma un po' di casino. Ma andiamo avanti. Ultimo event 2-3, ragazzi, è il Diplomat. Annettiamo una provincia all'Eastern Empire. Così facciamo anche il discorso dell'annessione, parliamo un po' di province. Allora, abbiamo visto che le province sono tutti questi cerchi sulla mappa. Una provincia ovviamente ha vari stati. Fare un'annessione significa migliorare lo stato della provincia. Partiamo dal gradino più in basso, il peggiore, dipende dal punto di vista, noi siamo i romani ovviamente, è Barbarian, quindi hanno la spadina. Queste non sono province romane. Da Barbarian, migliorando, potrebbero andare in
federati. Noi abbiamo qui piccola confederazione visigota, qui Ingotia 1 e Ingotia 2. Queste non sono province romane, ma non danno problemi di instabilità come Provincial Barbarian e aiutano anzi a difenderci un po' la frontiera, ci alleviano la pressione, ci fanno un po' da buffer, insomma. Possono diventare dei federati se sono collegate, quindi hanno una connessione a una provincia federata, e quindi diventerebbero federati dello stesso tipo, quindi allargano un po' la federazione. Oppure da Barbarian potremmo mandarle a Allied. Neanche queste non sono province romane, sono sempre un cuscinetto, un buffer un po' meno forte. Questo è un buffer più forte, però ha altre controindicazioni, che quando c'è una guerra dello stesso tipo della confederazione parte da più vicino alle frontiere, insomma ce le abbiamo in casa praticamente. A volte è forzato l'annessione in federati invece che Allied, a volte possiamo decidere, come in questo caso qua. Una provincia da Allied può passare in Insurgent. Insurgent, ragazzi, è una provincia romana a tutti gli effetti, però ha dei tumulti, non è pacifica, bisogna romanizzarla, pacificarla. Con l'annessione non possiamo mai migliorare una provincia già Insurgent. Le province già Insurgent possono essere solo romanizzate, e quello va fatto nella Revolt Phase con un tentativo di dado che poi andremo a vedere più avanti. Massimo stato che possono raggiungere con l'annessione è insorgenti. Altra cosa che possiamo fare è che da federate possiamo mandarle ad Allied. Lo status quindi è da Barbarian vanno a federate o ad Allied, però da Allied vanno ad Insurgent, da federate possono andare ad Allied. Una provincia annessa deve essere collegata a una provincia romana. Collegata vuol dire che da punto a punto hanno stelline, che sono vari tipi. Per fattispecie sono road, river strait, sea, connection, mountain. E una provincia, se hai più annessioni nella stessa fase di un turno, puoi farle tutte sulla stessa provincia, quindi da Barbaria hai 2 annessioni, puoi mandarle in insorgente direttamente. Ogni volta che si fa un'annessione si incrementa di 1 il prestigio. For the glory of Rome. Vedremo che ci sono le guerre federate. Le guerre sono robe fatte così, ecco, vedete, questa è una guerra federata perché ha l'arancione dietro. Potete vedere infatti anche nella loro homeland. Le homeland non sono province, ragazzi, queste non possono mai essere annesse. Questo è barbarico, un profondo, vengono le orde, meglio lasciarli stare, non è conquistabile. Vabbè, le guerre federate quando entrano in una barbarian state fanno un'annessione immediata, la provincia diventa un federato del loro tipo, e ricordatevi quindi di incrementare subito il prestige. Altri modi per diventare province federate: se province barbarian sono connesse a una guerra federata sconfitta, queste possono essere annesse come federati di quel tipo della guerra sconfitta, a meno che occupate da un'altra guerra. Questo succede però nel Triumph, vedremo più avanti nella War Phase. Mentre nelle rivolte, province federate, alleate e insorgenti che sono occupati da una guerra federata o connessi alla provincia con la guerra diventano province federate del tipo di quella guerra, combacianti quel tipo lì, a meno che occupate da un'altra guerra. Boh, in questo caso dobbiamo fare un'annessione nell'Eastern Empire. Qui la situazione è golosa per tentare di stabilizzare magari qui, e poi successivamente cercare di prendere e convertire l'Armenia. Non possiamo convertirla subito, secondo me, perché e poi ci costa troppe risorse per tenerla, ha troppo modificatore negativo, poi c'è anche sapore qua in giro. Facciamo una roba tranquilla, annettiamo l'Etiopia, che così magari ci libera truppe, e poi essendo alleata questa praticamente si difende da sola, a meno che non vengano fuori guerre forti, ma non lo so in questo scenario. Allied più 1 il prestige. Bene, abbiamo fatto gli eventi, adesso bisogna fare Immortality Check per ogni enemy leader. C'è sapore sulla mappa, eccolo qua, praticamente l'unico modo, togliere in mezzo queste persone qua. Generic Rebel non ne abbiamo, praticamente sono dei ribelli, dei governatori ribelli generici. Generic Emperor, sì, è il nostro, è un Generic Emperor. And Roman Statesman, praticamente tutti i Roman Statesman che hanno la faccia in su sono in gioco e quindi suscettibili a sta cosa. Noi dobbiamo fare un test di mortalità, quindi solo per il nostro imperatore Generic Emperor e per sapore il re persiano. Tiriamo in viola l'imperatore. Se facciamo 6 o più, perché ci possono essere modificatori positivi tipo per eventi come la peste eccetera. Ok, scoppiano tutti e due di salute ancora. E adesso c'è Make Assassination. Beh, basta questi Assassination. Se abbiamo qualcuno, in sto caso però, che ha l'abilità, come tratto, l'Assassination, facciamo il tentativo di Assassination. Però solo se questo è un governor, quindi
abbiamo uno statesman che l'abbiamo assegnato a qualche comando. In quel caso il bersaglio sarà il suo imperatore, si fa il test come abbiamo visto prima, oppure lo risolviamo se è un imperatore ad avere l'assassination. In quel caso là fa un test contro un random statesman che non sia se stesso. Ok, l'event phase è finita, adesso è l'ora di fare i money. Treasury phase. Quindi la prima cosa che facciamo è andiamo a spremere sta gente. Regione per regione andiamo a tirare 2d6 a cui sottrarremo l'abilità amministrativa del suo governatore sommata a quella del suo imperatore. Se il risultato è 0 meno di 0, prendiamo il doppio dei soldi massimi che può darci una provincia. Quali sono i soldi massimi? Se tutti i territori non hanno rogne, è stampata nel riquadro sulla mappa, che è la somma di tutte le monete che vedete nelle sue province. Ma chi è che paga le tasse? Solo le province romane, tranquille, pacificate. Quindi la Siria, per esempio, qua che è insorgente, è romana ma non paga le tasse perché sono in tumulto. I barbari non pagano le tasse, nemmeno gli alleati. I federati, figurati se pagano le tasse sti qua. Quindi regione per regione andiamo a verificare cosa incassiamo. Cominciamo con l'Italia. Un bell'otto. Governatore d'Italia, abilità amministrativa 2. L'abilità amministrativa dei nostri imperatori invece è 2, quindi avrebbero un meno 4, 8 meno 4, niente, questi ci danno di contributo 35, quindi aggiorniamo la nostra tesoreria. 2. Continuiamo con l'Africa. Il governatore dell'Africa ha 1 in gamba, insomma 2 quello dell'imperatore, quindi abbiamo meno 3. Abbiamo fatto un 7, un 4, niente, 15 ce ne dà. Cominciamo con le rogne. Vediamo la Gallia. La Gallia, vedete, ce ne darebbe 25, ma figurati qua, i federati non pagano niente, neanche il Barbaricum, quindi 25. Dobbiamo togliere questi 3 qua, ci darebbero queste province, quindi massimo 22. Quindi 22. Abbiamo tirato un 6. Il governatore della Gallia ha 2 di valore amministrativo, 2 l'imperatore, meno 4, niente, 22 ne prendiamo. Qua vediamo se avete capito come funziona. Io ho tirato un 11. Il governatore della Britannia ha 2 l'imperatore, ha un più 8. Poi c'è la Mesia, c'è la Pannonia e poi facciamo la stessa roba per l'impero orientale. Concludiamo con 160 per l'impero d'Occidente e 171 per l'impero d'Oriente, con un po' di rogne, però per fortuna l'Oriente e la Pontica hanno pagato doppio, quindi a bomba. Invece questi straccioni qua nel Senato non ci hanno dato niente. Vedete, sono un sacco, ma adesso dobbiamo fare la pay loyal units, all'ora di sborsare, ragazzi. Tutte le unità loyal vuol dire che non sono ribelli o sotto il comando di ribelli, imperatori o governatori, vanno mantenute. Noi abbiamo qui infatti, vedi questi belli scutum qua, questo è il livello di mantenimento di paga. Nello specifico l'impero occidentale ha 83. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siamo a 77. L'impero orientale invece ha ben 92, ragazzi. 4, 5, 6, 7. Quindi chiude a 79 il bilancio. Wars. E poi se vi sentivate un pochino soli, lo so io perché vi sentivate soli, adesso c'è draw 1d3 counter casuali dalla Wars Box e +1 in questi scenari, tra cui il nostro, quindi non preoccupatevi amici. Quindi vediamo chi viene a trovarci. Gli amici persiani immancabili. Quindi la cosa che facciamo, andiamo subito a posizionarli sulla loro homeland. Eccoci qua. E dato che c'è anche il loro leader qui, lo impiliamo immediatamente con la guerra più forte in mappa. Quindi poi verifichiamo dove si trova. Se è in una homeland, in una barbarian province o in un matching federati, loro non sono federati quindi non interessa, continuano il movimento. Se invece si trovano in una allied o roman province oppure in non matching federati, quindi un federato non corrispondente, fanno pillage. Se hanno successo continuano il movimento per un massimo di un tiro di pillage per turno. Quindi adesso loro dovrebbero muoversi. Abbiamo tutta una tabella con delle prerogative, priorità sul movimento. Sono connessi a 2 Barbarian Provinces, qui vediamo, anzi 3. Allora loro le ignorano in questo caso perché una Allied Provinces, anche se è connessa con Sentiero Mountain, però è sempre la loro priorità, quindi si muoveranno proprio qua. Qui adesso dovrebbero fare un pillage. Allora per fare un pillage bisogna tirare un D6 e fare 4 o più. Ci sono dei modificatori ovviamente, positivi e negativi. Tra questi vedete in alto a sinistra del counter qua abbiamo dei cavallini.
Sì, proprio voi. Vuol dire che hanno abbondante cavalleria. Una war con valore 3 o meno di cavalleria ha un +1 al tiro di dado. Se il valore è 4 e 5 ha un +2 addirittura. Il leader qui però vedete che ha anche un fuocherello qua. Non è perché va a fare il boy scout nei boschi, questi qua sono incendi, distruzioni. Lui aggiunge questo valore qui, in questo caso 2, al modificatore del dado, quindi loro hanno già un +3. Disastro. Se non abbiamo modificatori negativi praticamente il saccheggio automatico. Però questa è un allied. L'allied si difendono un po', hanno un -1, quindi in realtà hanno un +2 al dado, quindi se sono sfigati fanno 1 e non ha effetto. Uno grande, si arrestano là in realtà. Comunque si destabilizza un po' la regione. Linlong che è gli avari, questi qua sono avidi questi. Gli avari partono qua. In questo caso qua ragazzi hanno 3 priorità che si equivalgono: 2 barbarian più una homeland. Quindi determiniamo casualmente. Io ho detto che con 1-2 andavano qua e quindi praticamente vedete loro si stanno spostando, migrano, prima o poi arriveranno e questa è fortissima come guerra. 80 cavalli. Una guerra ragazzi muove automaticamente se comincia o entra in una homeland, come in questo caso, in una barbarian o una matching, cioè una combaciante provincia federata. Quindi in questo caso continuerebbe a muoversi, però siccome se no diventa troppo lungo io taglio su questa parte e andiamo avanti, tanto avete capito come funziona. Sembra una puntata di porta a porta. Vedete abbiamo anche le celebrità, Geiseric, e questo è un leader dei Vandali. E i Vandali non hanno federati in mappa, mettiamo quindi nella sua homeland qui, fortunatamente distante perché un leader nella sua homeland ha sempre un modificatore alle rivolte se è adiacente a province suscettibili. Poi abbiamo l'ultima guerra che ci viene a trovare, che abbiamo il +1 dello scenario e sono vedete gli Unni. Problema: i signorini Unni da dove partono? Hanno varie opzioni, che hanno una homeland qua a est del Mar Nero, una a nord, una vicino al mare del nord, quindi bisogna terminare con un tiro casuale 1, 2, 3, 4, 5, 6, metodo tattico visto, stravisto, rivisto, mega visto, insomma. Entrano qua e da qua vedete hanno 2 prerogative. Io ho detto che vanno qua, da qua hanno una prerogativa obbligata che è qua, e qua ragazzi entrano in collisione con i nostri federati. I federati però sono forti coi saccheggi perché danno un -2, quindi in realtà è 0. Vedete la pillage chart ragazzi, vedete cavalry strength, c'è un leader, migration event, se in provincia è insorgente, e poi abbiamo un modificatore negativo in base a quante unità soprattutto abbiamo noi lì. Nello specifico una legione, una guardia, una cavalleria da -1, come anche un'auxilia, però abbiamo un -2 per i forti e un -2 per le auxilia veterane. Vedete le unità se hanno 2 scudi sono veterane, le auxilia veterano da -2, la legione anche se veterana da sempre -1, il forte vedete eccolo qua. Gli altri modificatori sono che i federati danno -2 e l'alleato -1, quindi in questo caso +2 -2 potrebbero anche fermarsi là. No, non si fermano là, sono gli Unni ovviamente. Quindi cosa succede? Continuano il movimento. Dove vanno? Questa opzione è obbligata perché è una non matching federati connected by road, invece le altre sono connected da River Strait e questa l'allied da River Strait, quindi va qua e basta. Ha già fatto il suo tiro saccheggio sto turno, quindi sta qua per fortuna, però vedete si avvicinano e comunque ci scombussolano un po' la situazione. Se una guerra deve muoversi in provincia con un'altra guerra, questa deve muoversi immediatamente, no? Come limite di stacking c'è al massimo una guerra per provincia, quindi se arrivano i bulgari congeliamo un attimo il loro movimento, questi vengono rimbalzati da un'altra parte di conseguenza, quindi questi li congeliamo e risolviamo invece il nuovo movimento di questi qua. Quindi verificate le priorità, lo concludete, vedete se hanno già fatto il pillage, cioè il massimo il tiro di un pillage per turno. Poi una volta completato il movimento di questi finiamo il movimento quello originale che stava entrando, e questi movimenti qua possono originare effetti a catena. Proseguiamo quindi e andiamo con la rest phase. Adesso dobbiamo incrementare il malcontento, l'unrest di ogni impero per ognuna delle seguenti: ogni guerra all'interno dell'impero, ogni ribelle, cioè governatore si è ribellato con i suoi comandi che ha dato forfait, per ogni legion icon in una provincia romana o insorgente, insomma in una provincia romana senza legione. Cioè praticamente se tipo qua in Mesia vedete c'è legion icon e lo scutum, se non c'è una legione a presidio prendiamo arrest per ognuna di queste cose qua. Queste praticamente sono zone che vanno
presidiate con legioni, con truppe di stanza, con comitatensis, possono essere anche pseudo legion, ok, basta che sia una legione. La pseudo legion, una legione a tutti gli effetti a termini di gioco, però rappresenta tipo dei limitanei convertiti ad armate da campo, insomma, tempi erano quelli che erano, si fa di necessità virtù. Quindi una legion, non una guard, non una cavalry, non una auxilia, una legion, se no prendiamo l'arrest. Poi prendiamo l'arrest per ogni fleet icon senza una fleet. Qua bisogna presidiarle con le flotte, se no arrivano i pirati, un disastro. Le fleet, ragazzi, possono stare ovunque a parte nelle montagne. Le montagne sono ste qua, sono utili per presidiare, pattugliare e anche per combattere guerre contro guerre che hanno forza navale, perché non l'abbiamo visto prima, ci sono delle guerre che hanno, vedete, la vela qua molto bella, questa è forza navale. Ai fini del movimento, se hanno una forza navale da 3 o meno, trattano i river come fossero road e i sea come fossero river. Se invece la forza navale è 4 o 5, trattano tutto come road. Se una guerra è in una provincia, anche se è collegata a un'altra provincia via mare, questo non influenza però le rivolte, perché questa è connessione. Comunque poi cavalleria e forza navale vedremo che non potremo mai trionfare contro di loro se non schieriamo altrettanto di questo tipo di truppe contro di loro, poi capiremo meglio. Tornando al nostro arrest, se per la mappa ci sono province con il grano, ragazzi, che non sono romane, pacifiche, senza fisime, rogne, arrest anche per ognuna di quelle, perché se c'è grano e non arriva, se non sono fregati, insomma ci stanno i rifornimenti, la gente non è contenta e quindi il malcontento cresce giustamente. Poi prendiamo arrest anche per ogni enemy leader, e proprio tu Geiseric là, perché ogni enemy leader nella sua homeland che però è collegata all'Empire, ok, e quindi una minaccia, la gente non è tranquilla, dite fate qualcosa, mettetelo a posto che sennò noi non dormiamo. Poi in questo caso lui è distante, Sapore, vedete, Sapore è venuto dentro all'Empire, quindi se era nella sua homeland, la minaccia che non vedi è sempre la più tremenda, quando ce l'hai davanti è un altro tipo di minaccia però. Quindi l'impero occidentale è a posto, non ha guerre, non ha problemi, non ha niente. L'impero orientale deve mettere in conto 2 guerre, gli Unni lì alle porte della Tracia e i persiani, ok, questo è sotto il suo impero, è una provincia alleata ma è sotto il suo impero. L'impero sono tutte le province che vedete cerchiate, anche se il momento è barbarico, sì, ma per convenienza, poi quando ci fa comodo la prendiamo anche, no, ma nel senso è sempre roba che alleggia in giro, quindi crea malcontento, quindi loro devono prendere 2 arrest. Oh, poi il momento degli statesman, quindi flippiamo un D3 random counters dalla box. Ragazzi, una roba che non abbiamo detto è che gli statesman, come le wars, al turno 10 di ogni scenario si pescano tutti quelli eventualmente rimasti, quindi se ci va bene ne peschiamo meno durante gli scenari, poi alla fine ci castigano di brutto. Oh, 3 statesman. Primo signore è Costanzo, terzo. Oh, poi arriva la Valentinian Dynasty, attenzione ragazzi. Entra subito in gioco. Che particolarità ha? Intanto, una roba buona, che per l'arrest dato dalla Legion Icon, ora anche i fort da soli o la guardia possono sostituire la legione. Però notizie cattive, fattispecie riguarda le legioni e gli ausiliari, non possono più essere promossi a veterani. Inoltre più cose dinastie abbiamo, più l'assassinio è facile. Comunque valente ragazzi, vedete qua, e anche il tratto persecution, maledetto. Bene, ora al momento annex, se abbiamo un imperatore che ha il conquest special ability, oppure se abbiamo Justinian Dynasty in play, siamo annessioni, non è il nostro caso. Quindi andiamo alla Point Governors. Prima giocatore dell'Impero Romano d'Oriente nei turni dispari, prima giocatore invece dell'Impero Romano d'Occidente nei turni, se no fate giocate le briscole, fate come volete. Quindi direi dai, facciamo i bravi e prendiamoci Valente. Al signorino Valente, che è bravo ad amministrare, gli diamo l'Oriente, che è la provincia anche più ricca. Potremmo assegnargli anche altri comandi fino a 3 liberamente, poi li possiamo anche togliere, possiamo spostarlo lui tra i comandi, questa fase qua, e potremmo dargli per esempio la Pontica. Dall'altra parte abbiamo Costanzo III, diamogli l'Ammesia che è vicino ai Visigoti. Adesso c'è il momento Public Relations, l'evento social. Allora incrementiamo il prestige di entrambi gli imperi
dell'administration ability del loro imperatore. In questo caso abbiamo un imperatore unico, quindi incrementiamo entrambi della sua abilità. Poi decrementiamo l'unrest di ogni impero analogamente, però lo decrementiamo in base alla popolarità. Questo vanno a +2, l'unrest va a -2, vedete questi sono i suoi valori. Poi possiamo pagare per pane e il circo, i giochi, insomma. Significa che ogni 10 gold possiamo aumentare il prestigio di 1 o decrementare il prestigio di 1. Diciamo sì, dai, 10 gold, un altro prestigio ce lo prendiamo. Qua abbiamo l'arrest alto, lo andiamo giù di 3 e questo lo portiamo a 0. Poi abbiamo build and transfer units. Eastern Empire primo nei turni dispari e Western invece in quelli pari. Perché? In questa fase qua, ragazzi, praticamente andiamo a creare unità o a trasferire le stesse tra le province o i vari comandi della mappa. Casellona qua, barracks, queste sono le unità a disposizione, possiamo costruire, ovviamente sono in comune tra i due imperi. Qui abbiamo una treasury chart, vedete, questi sono tutti i costi di build, di costruzione. Qua abbiamo tutti i discorsi di pay, ragazzi, ricordiamoci ogni volta che costruiamo bisogna aumentare il pay. Le cose possono essere anche promosse, tipo un forte può essere promosso in una pseudo legion, un auxilia in un veteran auxilia. Le legioni si promuovono solo tramite un trionfo, stessa roba la guard, cavalry e la fleet. Adesso c'è la Valentinian Dynasty, quindi non ce ne frega niente per le legioni. La roba importante sono i termini, ragazzi. C'è il promotion, promozione, l'upgradi, diventa veterano praticamente. Dopo c'è la demotion, che è solo tramite perdite, flitte in battaglia. Dopo c'è il dismiss, vuol dire che togli dalla mappa e lo rimetti nel barracks. Questo non è mai volontario, anche questo avviene solo con le perdite, ok, losses, flitte in battaglia. Poi c'è il destroy. Destroy significa fuori dal gioco, non tornano qua come nel dismiss. Destroy, anche questo avviene in battaglia e riguarda in particolar modo le legioni. Infatti le perdite che prendi con le legioni, se questo deve essere tolto dalla mappa, viene invece distrutto. Nelle guerre civili, soprattutto, metà delle perdite che subisci deve essere assorbita da legioni e distruggerne tutte quelle possibili. E quindi capite che si riduce sempre di più il bacino, il discorso qua, periodo di crisi. Per trasferire come si fa? All'interno dello stesso comando, ovvero della stessa regione, è gratis. Ma se volete cambiarli comando o impero, dovete pagare il loro costo di trasferimento, che è qui. Le guards e le cavalry si trasferiscono gratis all'interno dello stesso impero, invece i forti non si trasferiscono, ragazzi, sono affissi chiaramente. Quindi adesso andiamo a fare due magheggi. Questa qua praticamente è la fase chiave della partita, perché dovete tenere fare un gioco di incastri e leve, ottimizzare tutte le cose, cercare di portare la gente dove serve e tenere sotto controllo soprattutto tutte le province in chiave di quello che avverrà dopo nella war phase, che poi capiremo meglio. Adesso in questa partita qua c'è poco casino, non c'è niente in questo turno, quindi ma intanto facciamo qualche mossa e capiamo i meccanismi. Allora intanto trasferiamo questa unità di auxilia veterana, per fortuna ne abbiamo una perché con la Valentinian Dynasty non possiamo più promuovere, un po' di disastro. La mandiamo in Armenia, paghiamo i 2 coin. Trasferiamo anche questa che è qui in Siria per metterla sempre qua in Pontica. Poi prendiamo questa unità di auxilia qua a Tebais, che non ci serve più perché questa è alleata, e la spostiamo in Siria. Dato che sempre Oriente, questo è gratis. Mi dispiace, ragazzi, con la Valentinian Dynasty non possiamo più upgradare gli auxilia e quindi non vediamo sta roba. Da una parte è bene perché non ci aumenta il pay, non abbiamo tentazioni, però è una roba che fai molto spesso perché sono comodi gli auxilia, e ogni volta che upgradi devi ricordarti di aggiornare il pay perché un auxilia veterano costa uno in più di mantenimento di uno normale. Poi, ragazzi, bisogna portare là della cavalry perché io ho proprio l'idea di combatterlo a sapore e metterlo a posto. Dobbiamo portare almeno 3 cavalry, che vuol dire questa cavalry veterana qua, e poi portiamo questa qua. Le cavalry all'interno dello stesso impero, se vi ricordate, sono gratis per il movimento. Bene, allora anche di parlare del limite di stacking. Il limite di stacking, ragazzi, è di 2 ausiliari, 2 legioni, una cavalleria, una guardia, che porteremo, anche le guardie sono gratis per il movimento all'interno dello stesso impero, un forte, una fleet, e le guerre sono una per regione. Può succedere che siamo obbligati a overstaccare per qualche accadimento strano, in quel caso muoviamo subito immediatamente. Comunque portiamo qua anche la guardia perché le vogliamo proprio suonare a sapore. Però, ragazzi, dalla traccia qui dobbiamo stare attenti perché ci sono
gli uni, bisognerebbe anzi portare qualcuno avanti tempo, però ragazzi, una roba alla volta. Qua servono più uomini, anzi servirebbero più legioni e non possiamo, porca miseria, dobbiamo costruire. Quindi costruiamo una pseudo legion. Le pseudo legion vengono fuori o promuovendo i forti o direttamente fai build legion, quindi ci costa 15 e mettiamo a paga 3. La spariamo qua. Recluteremo poi un ausiliario, quindi andiamo a 25, aumentiamo di 1 la paga, lo mettiamo qui, quindi vedete abbiamo raggiunto il limite di stacking, magari solo un fort. Un'altra legione ingaggerei. Andiamo a 10 ragazzi, aumentiamo di 3 e mettiamo qua una legione. Poi quello che farò è a gratis, muovo un auxilia qua, me rischio un po' qui in giù. Muovo anche una legione dalla Fenicia qui, anche se lascio scoperto, ma la Siria è una provincia importante, bisogna cercare di pacificare sta zona, a costo di beccare anche il resto. Per quanto riguarda il Western Empire, invece, costruirei al momento un auxilia e lo piazziamo qui in Mesia. Dopodiché, visto che abbiamo un po' di denaro, ci conviene portarci avanti di cavalleria, perché qua arrivano guerre molto forti, gli Unni eccetera, noi siamo proprio, abbiamo niente, non abbiamo. La cavalleria è costosa, ci costa 30, costano 6 il mantenimento. La piazziamo qui dai, Augusta Treverorum, insomma da queste parti qua. Diciamo dai poi che costruiamo un forte, per 10 gold, aumentiamo di altri 2 la paga, costruiamo un forte qua in Mauretania. L'impero d'Oriente paga 2, potremmo anche prestarglieli, ma che si arrangino per il momento e gli prestiamo sti veterani ausiliari, glieli mandiamo qui in Mesia 2 è anche collegata via rotta a Costantinopoli, insomma meglio tenere qua le robe. E poi ci diamo di War Phase. Come vedete adesso svegliamo l'arcano. Maker Vault 1d6 per ogni provincia federata, alleata, insorgente e Roma Provis tranquilla. Quindi ragazzi, praticamente per tutte le province che non sono barbare, noi facciamo sto revolt check. Tiriamo un d6, se il risultato è più di 6, la provincia si rivolta. Ovviamente ci sono dei modificatori positivi e negativi. Va da sé, avete capito che se una provincia non ha almeno un modificatore un +1 non potrà mai rivoltarsi. Ogni qualvolta una provincia si rivolta, decrementiamo il nostro prestige dell'impero in cui si trova la provincia di 1. Di default. Se invece la provincia che si rivolta è anche una provincia romana, quindi una o insorgente o pacifica, insomma romanized, oltre a decrementare il prestigio alziamo anche l'unrest, il malcontento di 1. Bene, quindi teoricamente bisognerebbe tirare per tutte e per la mappa, ma come avete capito, se noi manteniamo la nostra situazione sotto controllo, sappiamo benissimo che ci sono solo alcune province che potrebbero rivoltarsi, quindi è cosa buona e giusta da fare munirsi di dadini, tenere traccia di tutte le robe che succedono, i modificatori, tenere aggiornata la situazione sulla mappa. Quindi io al momento, vedete, svelato l'arcano di dadini qua, poi sono anche chic, vedete, col dadino rosa per il Western Empire, col dadino arancione per l'Eastern Empire, che robe. Comunque io so che praticamente là ho un Revolt Roll, qua ho questi qui e anche so che modificatore ho. Ora andiamo a vedere meglio facendo degli esempi. Partiamo qua dalla Britannia, che se no non parliamo mai di loro, si sentono trascurati, poverini, che poi a me piacciono queste zone. Io so che una Barbarian Province Connected per una road mi dà un +3. Connessioni da mari non hanno effetto per le rivolte. So che il mio forte, i forti mi danno -2. Una legione che sia veterana o normale, non cambia niente, mi dà -1. Quindi +3, -3, +0, non potrà mai rivoltarsi. Fantastico. Questa avrebbe un +2 perché è connessa da un river. 1, 2, -2, +2, -2, bomba. Vediamo i federati. Per esempio qui, gli amici franchi. Una homeland connessa da un river mi dà un +2. Però essere un federato di per sé mi dà un -2, vedete che forti questi federati. In più mi dà un -1 per ogni homeland o barbarian province connected alla provincia del federato, per ognuna. Quindi in questo caso avrebbe addirittura un -3, bomba i federati. Barbarian connessa da un river alla Germania 2, +2 mi darebbe. -1 della legione. La fleet ti dà un -1 per ogni barbarian o homeland connessa da un river. Quindi in questo caso -1, quindi -2 +2.
ok? Capito? Gli amici suevi. Gli suevi avrebbero Barbarian e Homeland connesse da sentieri montani, quindi più 2, 4, 6. Però è un federato, quindi meno 2, più a meno 1 per ognuna di queste, meno 5, quindi 6 meno 5 è più 1, questo è un più 1. Se tiro 6 mi si rivolta, una possibilità su 6. Qua, se avete capito, tutto bene. Qua vedete abbiamo le flotte, quindi qua avremo un meno 4 e qua un più 4. Stessa roba qui. Attenzione, qua abbiamo meno 3, qua abbiamo una guerra connessa dal river, mi dà un più 1. Questo mi dà un più 2, quindi più 3 meno 3. Gli auxilia veterani fanno meno 2. Le legioni, anche se veterane, è sempre meno 1. Guerra connessa a un river, più 1. E qua abbiamo un meno 3. Qua avremo più 1, meno 1. Quindi a più 2, più 4. Una guerra nella provincia da più 3, quindi avrebbe più 7. Qui a meno 2, meno 3, meno 4, quindi è un più 3. In Gotia cosa c'è? Sono connessi agli Ostrogoti, quindi più 2, connessi alla guerra ma da una road in sto caso, quindi è più 4, più 6 perché sono connessi anche i Visigoti per un sentiero montano, meno 2, più altri meno 2 e quindi è meno 4 e quindi è un più 2 si rivolta. Vedete qua c'è un alleato un po' meno forte del federato perché funziona uguale solo che ha un meno 1 per essere alleato, non un meno 2, quindi ha meno 1, poi per ogni coso connesso anche lui fa un altro meno 1, quindi ha un meno 3, però ha un più 4, quindi è un più 1. Invece guerra nella regione più 3, dopo poi hai altri più 2 qua, più 2 qua, un più 7, meno 3 perché alleato più 2 connessioni, al più 4, quindi questa salterà probabilmente. Peccato perché è una provincia ricca, noi ci facevamo qualche pensiero, invece niente, interessa anche a loro a quanto pare, maledetti. Qua più 1 ragazzi, anche essere insorgenti da un più 1, quindi vediamo se ho fatto bene i conti. Qua più 3, provincia Barbarian connessa da una road, più 3, più 2 fa 5, 6 con l'insorgente, però noi abbiamo il forte che dà meno 2, meno 3, meno 4, meno 5, quindi 6 meno 5 sì 1, sono bravo in matematica. Qua abbiamo gli arabi connessi da un desert, quindi è più 2 e abbiamo portato via l'auxilia prima, quindi è solo un più 1, però va bene. In questa fase si tirano anche per le province insorgenti, anche se non hanno modificatori, sappiamo non si rivoltano perché in questa fase qua possono essere romanizzate. Infatti se facciamo un tiro di dado modificato equivalente o minore, valente proprio sì, esatto, equivalente o minore al suo livello militare, abilità militare, che in questo caso è 2 per questa provincia qua della Siria, lei migliora e diventa romanized. Ok, fantastico. Più 1 di prestigio anche. Più 1 di prestigio ovviamente se è una Loyal Province. Ragazzi, allora chiediamo questo discorso qua. Queste robe qua le fanno anche i ribelli, ok? Se avete un governatore ribelle, un imperatore ribelle, anche loro fanno, però non incrementa il prestigio del tuo impero. Okay. Una roba diversa invece se è un imperatore ribelle, quindi gestisce un impero, lui si incrementa il prestigio. Poi i ribelli non pagano il pay, il mantenimento degli eserciti, ma non prendono neanche tasse, ok? Non tirano neanche per le tasse. Prendono soldi solo dai trionfi vincendo battaglie, però un governatore ribelle può solo usarli per assorbire losses, vedremo. E praticamente non possono spendere soldi in nessun modo, invece l'imperatore ribelle può spenderli, è solo che non li prende su dalle tasse, però non ha neanche il pay da fare, diciamo per completezza di informazione. Quindi andiamo a fare qualche tiro. Per esempio la Mesopotamia, vedete 1, aveva un 1, si salva. Là quella è un più 4, ovviamente 3 più 4 fa 7 ragazzi. Quindi questa qua adesso mi diventa Barbarian. Ovviamente questo è uno smacco per la Glory of Rome, quindi meno 1 al prestigio. Bene, ora questo genererebbe altri modificatori, ma i tiri per le rivolte sono come se fossero tutti simultanei, quindi il cambio di status di una provincia non mette in effetto immediatamente i modificatori che ne conseguono. Insomma, adesso vado a tirarmele tutte e vediamo cosa succede. Boh, praticamente mi è sparita una provincia visigota, vedete che qua aumenta la instabilità, anche quella rischia di saltare molto probabilmente. Ragazzi, mi raccomando, non si può mai staccare e portare truppe su province non romane, ok? Quindi alleati o federati non potete metterci truppe sopra, e ovviamente neanche barbari. Qua è rimasta, qua è rimasta, qua eravamo a posto. Andiamo a tirare invece per quelle insorgenti, quindi partiamo con la Mesopotamia, un 4, figurati, quella più 1 anche. Poi vediamo qua, non abbiamo modificatori, 5, quindi niente. Vediamo qua abbiamo un meno 2 ragazzi.
Oh, meno 2 fa 1. Il nostro valente qui ha 2 di abilità militare. Questa qua è pacificata, quindi ci va molto bene. Aumentiamo di 1 il prestigio. Adesso pagano le tasse questi. Boh, andiamo alla fase successiva, quella che sono sicuro che tutti stavate aspettando. May make war. May make war. Possiamo dichiarare guerra. Bisogna dichiarare una guerra. La guerra va combattuta con truppe adiacenti o sulla provincia. Bisogna dichiarare che truppe combattono. Tutte le truppe di una provincia sono obbligate a combattere la stessa guerra. Non sei obbligato a dichiarare anche le truppe della provincia in cui si trova la guerra. Fatto è che bisogna dichiarare anche il comando. Un governatore può combattere con le truppe sotto il suo comando, quindi non so, tutte quelle della Tracia, ma per usare anche quelle per esempio della Moesia, in questo caso non può perché sono divise tra i due imperi, però dovrebbe avere il comando di entrambe, capite? Quindi glielo assegniamo nella command box. Un imperatore può utilizzare tutte le truppe leali sul suo impero. Il fatto è che ogni governatore o imperatore può combattere solo una guerra per turno e anche le truppe nella mappa possono combattere una guerra per turno. Se abbiamo più guerre da combattere bisogna assegnare i comandi con saggezza precedentemente e poi suddividere, decidere che truppe dare con chi, con quali province attaccare cosa e con chi far dirigere tutte le danze. La guerra deve essere, ovviamente non combatteremo gli Unni questo turno, a meno che non siamo proprio masochisti, autolesionisti. Quello che faremo però sarà combattere il signor Sapore. Quello che ci converrebbe fare, dato che abbiamo una guerra sola, non vogliamo combattere altre, è usare l'imperatore. Ma siccome poi voglio farvi vedere un'altra cosa più avanti, usiamo invece il governatore della Pontica, che può usare queste truppe qua perché sono tutte nel suo comando. Bisogna andarle a risolvere. Per prima cosa si tirano 3 di 6 perché bisogna verificare intanto se c'è qualche inghippo, problema iniziale. Non ci sono stati. Perché? Cos'è che andiamo a vedere? Se facciamo un triplo risultato tipo 3-6, 3-5 o 3-1 è un disaster, cioè una roba patatrack incredibile, tipo non so, Adrianopoli. L'imperatore viene ucciso, un sacco di perdite, prestigio, robe. Metà delle perdite almeno deve essere di legioni, bla bla bla. Però questo viene ignorato se abbiamo un comandante che ha come abilità che combacia con la guerra con il nemico che sta combattendo. Tipo se avessimo avuto uno con l'abilità Persian, se facevamo un disaster, invece ignoravamo tutto e continuavamo con la risoluzione. Se invece avevamo uno con l'abilità stalemate, trattavamo i disaster come stalemate. Stalemate cosa vuol dire? Che se con i due bianchi facciamo un doppio, quindi per esempio qua facevamo 2-1, praticamente è uno stallo sanguinoso, però praticamente prendiamo perdite, promuoviamo chi ha combattuto, però insomma non combiniamo proprio niente, loro stanno qua in piena forza. Anche qua se abbiamo un'abilità che matcha l'etnia della guerra, ignoriamo. Boh, quindi se sono successo uno di questi due inghippi qua, andiamo alla risoluzione. Prendiamo la somma dei dadi e andiamo ad aggiungere modificatori. I modificatori sono: primo, la forza della guerra 13, e poi se c'è un leader aggiungiamo la sua strength che è 4, quindi siamo già a 17. Poi ogni Barbarian Province o Homeland connected to the war. Poi iniziano quelli positivi che praticamente riguardano le nostre truppe. Noi qua abbiamo i veterani, valgono 2, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e detraiamo anche Commanders Military Ability a 2. Quindi siamo a meno 18. Altri modificatori sono se ci sono alleati o federati connessi alla guerra, ci danno bonus meno 2 e meno 1 rispettivamente, quindi vedete gli alleati ci aiuterebbero. Poi se c'è sempre quello che ha il tratto che combacia la guerra, c'è un ulteriore decremento di 1 al risultato. Quindi il risultato finale è 9. È un trionfo, signori, perché se facciamo più di 12 è una sconfitta. Decrementiamo l'arrest, decrementiamo il prestigio, prendiamo losses, metà devono distruggere le legioni per forza. Però questa, se abbiamo uno con l'abilità stalemate, diventa un draw, un pareggio. Il pareggio avviene se facciamo 10 o 11. In quel caso prendiamo losses, proviamo un'unità, praticamente come una specie di stallo. Se facciamo 9 o meno, come in questo caso qua, abbiamo un trionfo. Trionfo, cosa bisogna fare? Molto importante verificare intanto, tipo sta guerra qua, la cavalry strength 3. Se noi non avevamo almeno 3 unità di cavalleria, cioè dovevamo
dovrebbe equivalere il suo numero almeno, non possiamo mai fare trionfo. Se facciamo un trionfo lo trattiamo come un pareggio. Questa roba le guerre che hanno la forza navale, se dobbiamo schierare tante fleet normali o veterane, contano 2 ovviamente, pari alla sua forza navale, se no non possiamo vincere. Comunque quello che si fa è, si prende la guerra, si mette, che abbiamo usato il governatore della Pontica, si mette nella sua box, perché poi bisogna verificare sul trionfo se questi si montano la testa, se sono acclamati. Shapur, vedete, gli enemy leader, questi non sono mai eliminati, solo col mortality check, quindi questo viene immediatamente impilato con un'altra armata persiana, in sto caso, se è sulla mappa, oppure torna nella sua homeland, fugge. Comunque poi si prende spoglie di guerra, oro, moltiplicato il valore della forza per il valore amministrativo di chi ha sconfitto, insomma, l'esercito. Quindi in sto caso 13 per 3, ragazzi, vedete che roba, not bad. Poi incrementiamo il prestigio pari a metà per eccesso della forza della guerra, quindi 7 prestigi, vedete ragazzi, diventiamo prestigiosi, andiamo a 10. Poi decrementiamo l'arresto stesso per metà della forza della guerra, qua siamo già a 0, questo non va in negativo, al contrario del prestigio che potrebbe andare in negativo. Promuoviamo un'unità che ha combattuto, quindi bene, secondo me qua, visto l'andazzo qua, tutta sta gente a cavallo che ci arriva, meglio promuovere una cavalleria. Poi la roba brutta, dobbiamo prendere losses pari al nostro purple die che abbiamo tirato. Allora ci sono vari modi per prendere losses, massimo 2 di ciascun tipo. Possiamo fare demote, cioè degradare dei veterani, per esempio veteran cavalry, una guard, una legione veterana o una pseudo legion a fort, oppure 2 veteran auxilia anormali. Ovviamente tipo con gli auxilia e con i fort eccetera aggiorniamo il livello di paga nella tesoreria. E poi c'è destroy legion, pseudo legion, queste qua destroy è from the game, ragazzi. Poi ci sono nei civil war oltre che nei disasters, metà losses devono distruggere legioni se possibile, oppure se no possiamo prendere unrest, perdere il prestige, oppure fare dismiss di cosa, ragazzi, tutto fuori delle legioni, rimettere nel barrack box e ricordarci o un veteran auxilia o 2 ordinari auxilia, ok, valgono per 1 praticamente. Poi c'è questa, una provincia romana insorgente alleata o un non matching federative province occupate o connesse alla guerra può diventare una matching federative province, a meno che non sia occupata da una guerra. In questo caso qua no, perché loro non è una federative war, non abbiamo province federate. Oppure possiamo far diventare insorgente una provincia romana, oppure possiamo peggiorare, insomma degradiamo province per assorbire queste cose, però senza effetto su prestigio o unrest, mi sembra giusto. Se no paghiamo i tributi, 10 gold, facciamo le robe easy, paghiamo prestigi tanto all'inizio della partita, e con l'ultima non mi va di degradare unità, quindi dico neanche di mettere insorgenze in giro, quindi prendo un arrest, anche se non sarebbe una mossa troppo saggia prendere un arrest adesso. Dopo aver fatto sta roba qua, ragazzi, annettiamo una provincia, vedete che roba, che bello. E se abbiamo l'abilità, il tratto che matcha la guerra che abbiamo appena sconfitto, facciamo un'annessione in più, quindi diciamo che l'Armenia ritorna a essere un nostro alleato. Vedete qua la frontiera che va avanti e indietro, bene. E ovviamente for the glory of Rome prendiamo un altro prestige e aggiorniamo quella situazione che ci viene sempre comoda. Adesso sarebbe make civil war for each rebel. Come imperatori siamo tenuti a combattere tutti i ribelli sul nostro impero e anche eventuali imperatori ribelli, ragazzi. A un certo punto, non so, nella mia partita avevo tutti e 2 gli imperi con 2 imperatori ribelli e poi da quella situazione si era generato un solo imperatore, che però sarebbe, quel caso là è un solo imperatore non ribelle, non può mai essere ribelle il solo imperatore. In questo caso niente rebellion, ma vengono queste rebellion e dopo qua abbiamo make rebellion for each governor who won a triumph. Quindi abbiamo il nostro signorino qui in Pontica che ha vinto un trionfo, vediamo se adesso è acclamato. Bisogna andare a tirare con dei modificatori sulle nostre charts. Vedete, bisogna tirare 3 di 6 per ognuno, insomma, che ha un trionfo, a cui bisogna aggiungere, detrarre, insomma, la differenza di popolarità tra l'acclamato e l'imperatore, aggiungere anche il livello di unrest dell'impero e poi bisogna aggiungere 1 per ognuno di questi tipo di truppa nel comando del ribelle. Quindi il nostro imperatore ha 2 popolarità, anche quello della Pontica, quindi abbiamo già niente, è un +0. L'unrest di livello è a 1, abbiamo un +1
Qua vedete, gli abbiamo dato gente per combattere, adesso è un problema. Non si contano gli ausilia, sono le legioni e fanno i disfare gli imperatori. Quindi cosa abbiamo qua? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, poi non ha altro. Va bene, dai, 7. 7 più 1 dell'arresto fa 8, dobbiamo tirare 3 di 6. Se il valore è 25 o più, si ribella. Oh, beh, 16, cos'è che abbiamo detto? 16 più 8 era 24, vedete, per 1 ragazzi, per 1, se prendevamo un arresto in più prima per prendere l'Alossis, questo qua si ribellava. Quello che sarebbe successo è che mettevamo il segnalino Rebel Pontica, ok? Se aveva anche altri comandi sotto di lui, tutte si ribellavano. A quel punto là, questa parte si stacca dall'impero, tutte queste truppe qua non sono più a nostro mantenimento, dobbiamo aggiornare, e però noi non prendiamo neanche tasse da qua, non facciamo niente. Neanche i ribelli tassano, ragazzi, e neanche non pagano le truppe. Possono fare quello che vogliono, gestire, le gestiamo noi dentro senza mai spendere soldi, a meno che non siano imperatori ribelli, che al caso li accumulano anche dai trionfi. Poi ragazzi c'è la victory phase, se è il 10° turno la partita finisce, determinate a vittoria, se no advance the turn marker. Bene ragazzi, questo era un turno di gioco, più o meno abbiamo snocciolato il grosso delle meccaniche di Roaming 2 Against the Odds, designed by Philip Jolly, però comunque ne succedono veramente di tutti i colori, di situazioni, robe, poi ogni partita è diversa una dall'altra. Ricordatevi sempre che potete anche collegarlo con Roaming 1 se siete temerari, o comunque linkare tutti gli scenari, anche uno scenario solo comunque con 10 turni, ognuno equivale tipo a 10 anni. Ci vuole tempo per giocarlo, per un turno potrete metterci anche un'ora, perché se pensate bene magari su un turno difficile eccetera, una partita è bella considerevole, a meno che non fate una fine brutta e improvvisa. Poi invece il magazine Against the Odds, tutto il magazine è articoli di storia ragazzi, bellissimi. Per quel che mi riguarda vale da solo il prezzo del biglietto, è davvero bello, interessante, con una bella bibliografia. È sempre un piacere per quel che mi riguarda sfogliare questa rivista qua. Detto questo, io non ho più un cavolo da dire, mi ritiro come un giovane Giuliano nelle gaglie e continuerò a vedere cosa capita. Fate i bravi. Ciao.